Sai perché gli investitori intelligenti preferiscono gli ETF? Perché offrono diversificazione, costi bassi e rendimenti stabili nel tempo. Vuoi infilarti nel mondo degli ETF? E sei magari un novellino, vedi tanti consigli ovunque, ma nessuno ti spiega come tu dovresti scegliere in primis da solo i tuoi ETF. Tranquillo, ci pensa la zia Mari. In questo video ti guiderò per farti capire il metodo migliore di scelta degli ETF. E se mi segui troverai tantissimi altri video, anche per i novellini, riguardo a consigli di investimenti di economia e crescita sui social, quindi partiamo! Innanzitutto, cosa sono gli ETF? ETF sta per Exchange Traded Fund. Sono fondi di investimento che replicano un indice di borsa, come S&P 500 e MSCI World. A differenza delle azioni, con gli ETF vai a comprare un paniere di titoli, cioè vari titoli diversificati. Questo ridurrà il rischio. Vediamo ora le diverse tipologie di ETF che ci sono nel mercato. Partiamo dagli ETF azionari. Come suggerisce il nome, investono in azioni di società globali o settori specifici. Abbiamo poi gli ETF obbligazionari, che investono in obbligazioni governative o societarie e sono meno rischiose rispetto a quelle azionarie. È facile capire il perché. Uno Stato difficilmente cadrà e quindi in automatico è sicuro che rimarranno sempre lì. Mentre le azioni, cioè un'azienda, a meno che non è un colosso, potrebbe rischiare di chiudere in qualsiasi momento. ETF settoriali investono in settori specifici come tecnologia, sanità, energia. ETF tematici seguono trend specifici come l'energia rinnovabile o l'intelligenza artificiale. ETF ESG e sostenibili. Si investe in aziende che hanno elevati standard di sostenibilità ambientale o sociale. Vediamo ora elementi essenziali che bisogna imparare quando trattiamo degli ETF. TER, Total Expense Ratio. In poche parole rappresenta il costo annuo di gestione del nostro ETF. Dunque, più è basso, meglio è per noi. Dimensione del fondo. Più un ETF avrà un fondo grande, meno sarà rischioso per noi a livello di chiusura e quindi è più stabile. Replicazione. Qui abbiamo tre tipologie di replicazioni. Abbiamo la replicazione fisica totale, cioè acquista tutte le azioni presenti nell'indice. Poi abbiamo la fisica a campionamento, compra solo una parte dei titoli rappresentativi dell'indice. E infine la sintetica, replica l'indice con strumenti derivati, ha un rischio per la controparte. Nel caso in cui questa controparte dello swap dovesse fallire o comunque non essere in grado di adempiere ai propri obblighi, potrebbe esserci la possibilità che gli investitori non ricevano indietro i loro soldi o comunque abbiano perdite molto significative. Sempre per gli elementi essenziali da controllare è importante parlare del valuta e della possibilità del cambio. Ad esempio, se l'ETF è in dollari ma noi stiamo in Italia, comprenderete bene che c'è un cambio di valuta da effettuare, ma non tutti lo accettano. A seconda dell'ETF che scegliete c'è la possibilità infatti di avere coperto questo cambio di valuta, che però amplificherà il numero del TER, oppure non ci sarà la possibilità e quindi in automatico vi si potrebbe abbassare o alzare a seconda del cambio di valuta tra il dollaro e l'euro. Sicuramente è poi importante guardare la volatilità del nostro ETF, deve cercare di essere il più costante possibile ovviamente perché non vogliamo starci sopra tutto il tempo. La data di lancio è importante, più è vecchio un ETF più siamo sicuri che rimarrà a lungo tempo e in sicurezza nel mercato. Infine la politica di distribuzione, parliamo delle due più famose, accumulazione e distribuzione. Nell'accumulazione i dividendi, quindi i nostri soldi, vengono reinvestiti. In questa maniera accumuleremo sempre di più nel tempo. Quando un giorno decideremo di prendere tutto quanto, avremo una percentuale di guadagno di un totale molto grosso, dato che mettevamo sempre più soldi dentro. Mentre per la distribuzione, nel momento in cui ci vengono dati i soldi, i dividendi, i guadagni, ci vengono immediatamente dati a noi singoli individui e non vengono reinvestiti. Diciamo che questa pratica è utile se avete bisogno di una certa quota mensile da ottenere e portarvi via a casa, ma nel lungo periodo non avrete sicuramente la pensione da milionari. Ma vediamo ora gli ETF più comprati e consigliati. Sicuramente anche già da prima, ma soprattutto per il 2025, con i cambi di politica americana e l'avvento di Trump, si punterà sicuramente in gran maggioranza per S&P
500, che racchiude appunto le 500 settori industrie americane più capitalizzate. Considerando che l'America sta facendo grandi passi da gigante nell'economia, sicuramente andrà ad aumentare sempre di più questo valore e per noi è tanta roba. Altro sicuramente ETF importante è l'MSCI World. Copre letteralmente tutto il mondo, che tiene conto delle società e delle imprese dei 23 paesi più sviluppati del mondo, con economie stabili. Questo diversifica sicuramente tantissimo il nostro portafoglio ed evita molti rischi, mentre le S&P 500, essendo prettamente tutte americane, non diversifica molto il nostro portafoglio, ma è altresì vero che ha sempre avuto un rendimento molto costante nel tempo, tra l'8 e il 10%, e quindi non ci sono eccessivi problemi. Ad ogni modo non vi consiglio di avere solo S&P 500, ma appunto di andare poi anche su altri ETF, così ad ogni modo avete sempre una diversificazione di portafoglio e di ETF. Se invece vogliamo parlare più di obbligazioni, Treasury Bond ETF sono investimenti sicuri su titoli di Stato americani. Sì, lo so, tornano sempre fuori loro. Oppure i Corporate Bond ETF, che sono di obbligazioni societarie appunto. Se parliamo di sostenibilità invece, quindi ESG, ETF Green Energy ad esempio, per le energie rinnovabili, ETF SRI, Socially Responsible Investments, settoriali, ETF di tecnologia, quindi focalizzatevi di più su aziende tech, ETF di intelligenza artificiale. Ovviamente nello specifico non vi sto dando dei nomi perché bisognerebbe fare un video a parte con un'analisi a parte molto più dettagliata. Fatemi sapere nei commenti se vi potrebbe interessare e andiamo a farci un video sopra. Dunque, abbiamo visto insieme cosa sono gli ETF e qual è il modo migliore in cui voi potete scoprire quello che fa più al caso vostro. Certo, è importante avere un dialogo e capire insieme ad altre persone quelli che magari loro puntano e sui quali loro investono, ma alla fine della giornata si scelgono sempre gli investimenti sulla base delle vostre competenze, delle vostre possibilità economiche e le vostre necessità. Quindi non fate semplicemente copia e incolla, ma cercate sempre di informarvi e di capire se quella strategia e quel portafoglio fa per voi e per le vostre necessità, altrimenti ve lo create da soli e questo video serve proprio a fare questo. Adesso sei pronto a scegliere finalmente il tuo primo ETF con la consapevolezza giusta. Consigliamoci a vicenda nei commenti, così da aiutarci a vicenda anche per i novellini che si stanno appena approcciando in questo mondo. Oh, e se sei un novizio e vuoi imparare tutto quello che devi sapere sugli investimenti prima di farne uno per non perdere i tuoi soldi, ho fatto un video molto dettagliato e semplice a riguardo che ti spiega tutto. Facci un salto prima di investire e non perdere i tuoi soldi. Per altri video e consigli di finanza, iscriviti al canale e attiva la campanellina per non perderti nessun nuovo video.